Gennaro Sangiuliano, ministro della Cultura, ha presentato le sue dimissioni irrevocabili con una lettera indirizzata alla Presidente del Consiglio, Giorgia Meloni. Dopo quasi 2 anni alla guida del Ministero, Sangiuliano ha spiegato la sua decisione denunciando una campagna di attacchi mediatici contro di lui e promettendo azioni legali contro chi ha diffuso notizie false sul suo conto. Nella lettera ha espresso gratitudine verso Meloni per averlo difeso pubblicamente e ha sottolineato l'importanza di tutelare le istituzioni italiane e la propria integrità morale. Nel suo mandato Sangiuliano ha conseguito vari risultati significativi, tra cui l'incremento dei visitatori nei musei italiani e l'avvio di importanti progetti di restauro e valorizzazione del patrimonio culturale del Paese, come l'apertura di Palazzo Citterio a Milano e l'inserimento della via Appia Antica nella lista dei patrimoni dell'UNESCO. Tuttavia, le dimissioni sono arrivate anche in seguito a polemiche sollevate dal ruolo controverso di Maria Rosaria Boccia, che si era presentata come consulente del Ministero della Cultura, suscitando critiche per presunto accesso a documenti riservati e utilizzo di fondi pubblici per i suoi spostamenti. Meloni in un'intervista aveva difeso Sangiuliano garantendo che non vi era stato alcun uso improprio dei fondi pubblici per la consulente. Nonostante il sostegno della Presidente del Consiglio, Sangiuliano ha dichiarato di aver bisogno di serenità personale e ha ribadito la necessità di mantenere le istituzioni italiane al di sopra di ogni polemica personale. Il giorno delle sue dimissioni, il Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, ha firmato il decreto che nomina Alessandro Giuli, Presidente della Fondazione Maxxi, come nuovo Ministro della Cultura. Giuli ha presentato il giuramento al Quirinale poche ore dopo l'annuncio di Sangiuliano. La Presidente del Consiglio Meloni ha ringraziato Sangiuliano per il suo lavoro, definendolo un uomo onesto e capace, e ha elogiato il suo impegno nel rilancio del patrimonio culturale italiano. Ha inoltre sottolineato l'importanza della continuità e della discontinuità rispetto al passato, confermando l'impegno del governo nel settore culturale sotto la nuova guida di Alessandro Giuli. Durante il suo mandato Sangiuliano ha promosso numerose iniziative culturali, tra cui la commemorazione della Shoah e delle foibe e l'introduzione del biglietto d'ingresso al Pantheon di Roma, il cui ricavato è stato destinato alla manutenzione del sito e ad iniziative benefiche della Curia. Nonostante i successi ottenuti, Sangiuliano ha deciso di dimettersi per difendere la propria onorabilità e per garantire che le istituzioni non siano compromesse da polemiche personali. Nel suo messaggio di commiato alla chat dei ministri, Sangiuliano ha salutato i colleghi con parole commosse dicendo: "In lacrime vi abbraccio tutti". Al Policlinico Riuniti di Foggia i medici sono stati brutalmente aggrediti dai familiari di una ragazza di 23 anni deceduta durante un intervento chirurgico. La giovane, originaria di Cerignola, era stata ricoverata dopo un grave incidente stradale e sottoposta a un'operazione delicata che però si è conclusa tragicamente. Alla notizia del decesso circa 50 parenti e conoscenti hanno assalito il reparto di chirurgia toracica colpendo medici e infermieri con calci e pugni. Un chirurgo ha riportato ferite al volto, un altro medico è stato malmenato a terra e una dottoressa ha subito la frattura di una mano nel tentativo di mettersi in salvo. Il personale medico, temendo per la propria vita, si è barricato in una stanza usando scrivanie e cassettiere per bloccare la porta, mentre all'esterno i familiari tentavano di sfondarla, minacciando anche di morte i sanitari. Solo l'intervento della polizia ha permesso di riportare la calma. Gli agenti hanno identificato i presenti e avviato le indagini sull'accaduto. L'episodio ha spinto la Procura di Foggia ad aprire un fascicolo per far luce sull'aggressione. Intanto, ieri in prefettura si è tenuto un vertice con le forze dell'ordine e il sottosegretario alla salute Marcello Gemmato per discutere misure urgenti volte a garantire la sicurezza degli operatori sanitari, sempre più spesso vittime di attacchi violenti. Nel piccolo comune di Gagliole, in provincia di Macerata, un giovane di 23 anni ha accoltellato i suoi genitori e poi ha tentato il suicidio ferendosi alla gola. L'aggressione è avvenuta nel pomeriggio, apparentemente a causa di una lite o di problemi familiari. Il padre, un ex carabiniere in pensione di 65 anni, è stato colpito da più fendenti al torace e all'addome ed è in gravi condizioni.
È stato trasferito in eliambulanza all'ospedale regionale di Torrette, dove è stato sottoposto ad un intervento chirurgico con prognosi riservata. Anche il giovane, che si è autoinferto gravi ferite alla trachea, è stato portato allo stesso ospedale per ricevere le cure necessarie. La madre, di circa 60 anni, ha riportato ferite più lievi da una sola coltellata. Il borgo è sotto shock per l'accaduto e le forze dell'ordine sono intervenute immediatamente per ricostruire la dinamica dell'aggressione. I carabinieri della compagnia di Camerino e del reparto operativo di Macerata stanno raccogliendo testimonianze e prove per comprendere il motivo dell'attacco. Finora il giovane non aveva mostrato comportamenti che potessero far presagire un gesto simile. L'area intorno all'abitazione è stata transennata per permettere l'indagine e il pubblico ministero di turno della procura maceratese è stato informato. La comunità attende con ansia aggiornamenti sulle condizioni dei feriti, per i quali i medici non hanno ancora sciolto la prognosi. Un detenuto con patologie psichiatriche si è suicidato impiccandosi nella sua cella nel carcere di Imperia mentre i compagni erano fuori per l'ora d'aria. Questo è il 69esimo suicidio in carcere dall'inizio del 2024, a pochi giorni di distanza da un altro caso a Benevento. L'uomo ha usato le lenzuola legate alle grate della cella per togliersi la vita. Gennarino De Fazio, segretario generale della UILPA Polizia Penitenziaria, ha criticato duramente il governo e il ministro della Giustizia Carlo Nordio, accusandoli di mancanza di azioni concrete per affrontare la crisi nelle carceri. Ha denunciato le condizioni difficili in cui lavorano gli agenti della polizia penitenziaria, che subiscono aggressioni, turni massacranti e mancano di diritti fondamentali, sottolineando anche il sovraffollamento delle carceri con 15.000 detenuti in più rispetto ai posti disponibili e una carenza di oltre 18.000 unità di personale penitenziario. De Fazio ha evidenziato le gravi carenze nell'assistenza sanitaria, l'organizzazione interna e le condizioni delle strutture, invitando il Ministro e il Governo a prendere misure concrete per affrontare la situazione e non limitarsi ad analisi superficiali ed inefficaci. Dal 7 al 9 settembre sono previsti scioperi nel settore dei trasporti che coinvolgeranno aerei, treni e mezzi pubblici in tutta Italia, causando disagi significativi ai viaggiatori. Sabato 7 settembre uno sciopero di 4 ore nel trasporto aereo dalle 13 alle 17 che coinvolge personale navigante, assistenti di volo di ITA Airways e Wizz Air e controlli di volo di ENAV presso gli aeroporti di Roma Fiumicino e Milano Malpensa, ritardi e cancellazioni dei voli con fasce orarie garantite dalle 7 alle 10 e dalle 18 alle 21. Domenica 8 settembre il settore ferroviario sarà interessato da uno sciopero di 23 ore dalle 3 del mattino dell'8 settembre fino alle 2 del 9 settembre. Questo coinvolgerà il personale di Trenitalia, Trenitalia TTR e Mercitalia Rail e potrebbe causare cancellazioni totali o parziali di Frecce, Intercity e treni regionali. I passeggeri sono invitati a informarsi tramite l'app Trenitalia o i canali ufficiali. Lunedì 9 settembre sarà la volta del trasporto pubblico locale con uno sciopero di 8 ore proclamato dai sindacati FILP, CIGIL, FIT, CISL, UILT, UIL, FAISA, CISAL e UGL FNA. L'agitazione interesserà bus, tram e metropolitane in varie città con orari variabili. A Milano durerà 8 ore, mentre a Roma e Firenze per 24 ore. Napoli, Bari e Ascoli Piceno vedranno una mobilitazione di 4 ore. Gli scioperi potrebbero causare notevoli disagi e i viaggiatori sono invitati a informarsi e a riprogrammare i loro spostamenti se possibile.